Oh io voglio una macchina nuova! Alla cosa sta la radio, dai! Tottà, l'auto che con le mate! Ah! Il fetto nei capelli! Ah certo! E a me quando lo compri? Eh, soldi, soldi! Personal Credit 840-099-099 Un prestito, chiamo subito! Ma buca la barba! Basta, basta! Con una piccola nata ho realizzato i nostri sogni! Completa i tuoi sogni! Personal Credit 840-099-099